dannato sarà il suolo per causa nostra una copiosa quantità di spine esso produrrà per noi poiché siamo stati creati dalla polvere alla polvere ritorneremo fratelli e sorelle la situazione è drammare siete l'unica speranza che abbia è grande Dai, sali, vai a sbalzo, muoviti È pronta Siamo passati dalla missione impossibile a una missione impensabile Missile in aria, missile in aria Se continuiamo così, siamo morti Siamo tutti morti E il settimo angelo sparse il contenuto della sua coppa nell'aria Mentre dal paradiso una voce tuonava dicendo Tutto è compiuto